Buongiorno a tutti, questa è una nuova meditazione che ti permette di rimanere con una frequenza alta e più ripeti le affermazioni che tu ascolterai e ripeterai mentre ascolti questa meditazione, più sarà facile per te di attrarre e creare tutto ciò che vuoi. È importante che mentre ascolti la mia voce ripeti dentro di te ogni affermazione. Questa meditazione non ha come scopo solo di rilassarti, ma ha un scopo di aiutarti a manifestare e a creare con tutta la facilità e tutta la gioia ciò che tu vuoi. Iniziamo. Inspira contando fino a 4. 1, 2, 3, 4 e trattieni il respiro contando fino a 4 e poi espira lentamente contando fino a 4. Facciamole insieme. Inspiro, trattengo, espiro. E di nuovo lentamente ripeti questo processo, inspirando, contando fino a 4, trattieni il respiro, contando fino a 4 e poi espira, contando fino a 4. Porta la tua attenzione sul tuo viso. Hai qualche tensione nella mascella o dietro gli occhi o sulla fronte? In tal caso consenti a questa area di ammorbidirsi e di rilassarsi. Lascia che le tue labbra e le tue guance si rilassino completamente. E inizia a formare un sorriso. Potresti pensare a qualcosa di divertente o semplicemente all'amore che provi per la tua famiglia o per i tuoi amici. Concentrati semplicemente su ciò che ti fa emergere un ricordo e una sensazione felice. Se stai trattenendo la tensione in qualsiasi parte del tuo corpo, lascia che il tuo sorriso ammorbidisca quell'area ora. Consenti ai tuoi muscoli di ammorbidirsi e lascia andare. Così. Rimani tutto il tempo necessario in ogni area del tuo corpo fino a che tu non ti rilassi completamente. E quando hai finito di rilassare un'area dopo l'altra, o quando tu senti una tensione anche piccolissima, passa alla prossima area del tuo corpo che si sente tesa e si sente in tensione e lascia andare. Adesso di nuovo ti chiedo di sorridere ai muscoli, questi muscoli che sono stati d'accordo a collaborare e a lasciare andare tutta questa tensione. Ora porta la tua consapevolezza nel tuo cuore e senti il sorriso e la felicità nel tuo cuore. Così immagina che dentro il tuo cuore c'è un enorme sorriso, una gioia, una soddisfazione, come la soddisfazione che prova un bambino o una bambina, così, senza ragione. Potresti visualizzare anche il tuo chakra del cuore che si apre
come un fiore o che pulsa e si espande con l'energia dell'amore incondizionato. Ti potrebbe piacere visualizzare questa energia del cuore come una luce rosa o una luce verde. La luce rosa rappresenta l'amore incondizionato e la luce verde è il colore della guarigione. Immagina che questi due colori intensi si mischiano insieme e vedi nel tuo cuore, il tuo chakra del cuore come un fiore che si apre e diventa ancora più vivo, ancora più dinamico, ancora più gioioso. Mantieni questa concentrazione per alcuni minuti, concentrandoti sull'amore nel centro del tuo cuore. Di seguito ascolterai delle affermazioni molto positive e importanti che ti aiutano a sentirti ancora più felice, ad espandere la tua capacità a sentirti sempre bene indipendentemente dalle circostanze esterne. Ogni volta che senti un'affermazione in questa meditazione, ripetila dentro di te per installarla dentro il tuo corpo, dentro le tue cellule e per permetterti di creare la stessa gioia, la stessa felicità, la stessa espansione anche fuori. Iniziamo. Sono felice e rilassato nonostante le mie circostanze esterne. Trovo facile essere felice e sorridere spesso. Sono responsabile della mia felicità. La felicità mi viene facilmente. Quando sorrido, il mondo intero sorride con me. Creo la mia vita a livello quantico, ci sono infinite opportunità e so scegliere quella che mi piace. Ho un corpo sano, una mente tranquilla e un'anima vibrante. Sono abbastanza. Non trattengo negatività in nessuna forma o in nessuna immagine. L'ho semplicemente lasciata andare. Amo il fatto che così tante persone hanno fiducia in me. Creo felicità apprezzando le piccole cose della vita. Ho la fortuna di avere una famiglia e degli amici meravigliosi. Abbraccio il ritmo della vita e lascio andare tutto ciò che non mi piace. Mi concentro sull'azione per creare quello che voglio. Il passo più piccolo può far finire anni e anni di pesantezza. So che la mia intuizione mi porta sempre nella direzione giusta. Adoro le mie stranezze perché mi rendono unico e simpatico. Posso diventare qualunque cosa io decido. Credo nei miei sogni e non mi fermo finché non diventano realtà. Benissimo. Ora riporta la tua consapevolezza sul tuo viso. Fai una profonda inspirazione e espirazione. Ti senti più felice e leggera? Quando lascerai andare tutto, ascoltando ancora più volte questa meditazione, sentirai il tuo benessere a livello fisico, a livello mentale, a livello emozionale e a livello spirituale. È giunto il momento di abbandonare questa meditazione. Porta delicatamente la tua consapevolezza al tuo corpo, muovi un po' il corpo, fai un po' di stretching piano piano, muovi le dita delle mani e dei piedi e quando ti senti pronto apri gli occhi
e torna nel qui e ora.